La palla è passata al vice premier Matteo Salvini, che ha chiesto entro la settimana un documento di sintesi sul percorso fin qui compiuto da Veneto, Lombardia ed Emilia-Romagna verso l'autonomia differenziata. Documento alla mano si confronterà con l'altro vice premier Luigi Di Maio e col presidente del Consiglio Giuseppe Conte. Da Roma, dove ha incontrato il premier, il governatore del Veneto Luca Zaia continua a dirsi ottimista malgrado gli ostacoli da superare. Così ha risposto ai giornalisti in mattinata alla conferenza delle regioni e delle province autonome. Intanto prendiamo atto che c'è una bozza sulla quale discutere, dall'altro il governo è in movimento su questo fronte e lo siamo anche noi come regioni. E il 70% di questa bozza va bene e adesso spero che l'incontro tra il Presidente del Consiglio e i due vice premier porti a una soluzione che sia una soluzione ovviamente sostenibile. Salvini si è impegnato a condurre in porto l'autonomia entro l'anno. Dalle colonne della stampa nazionale, Di Maio, che rigetta l'ipotesi di un'autonomia spacca Italia, parla invece di iter molto lungo. Però è pur vero che tutta questa riforma è una riforma già impostata, si è lavorato moltissimo sul fronte della redazione della bozza d'intesa, per cui direi che gran parte del lavoro è già fatto. Ma le perplessità dei 5 Stelle rimangono. Di Maio annuncia la volontà di portare la discussione in Parlamento, dove i presidenti di Camera e Senato decideranno sull'emendabilità dei testi. Zaia incontra il premier insieme agli altri governatori. Al termine non si sottrae a nuove valutazioni, ma chiarisce: io firmo se il progetto mi piace. Penso che sia doveroso e condivido anch'io che il dibattito in Parlamento ci sia. La Costituzione poi è chiara rispetto alla firma dell'intesa e alle modalità, però stiamo anche inaugurando un nuovo corso di questo Paese e non posso non rilevare che ormai la quasi totalità delle regioni, delle 20 regioni italiane, sta chiedendo l'autonomia. Fidatevi che l'autonomia la portiamo a casa. Nel contratto di governo si parla di autonomia, il nostro progetto è serio, è in linea con la Costituzione, è esattamente quello che i padri costituenti nel 1948 intravedevano e che qualcuno non ha voluto realizzare.